Buongiorno a tutti amici di mattoscacco.com e ben ritrovati come al solito in questo nuovo video. Oggi, vabbè, l'avete già letto dal titolo, ma andiamo a vedere purtroppo, ahimè, una continua discesa, un periodo diciamo dove il campione del mondo non è completamente in forma, dove Carlsen verrà battuto in poco più di 20 mosse, potremmo quasi chiamare una miniatura questa partita. Andiamo a vedere com'è andata. Carlsen col bianco, col nero Norodischi. Non so se l'ho già detto, sono smemorato oggi. Il torneo è stato giocato sull'ICES E4, E5, D4 e per D4 gambetto del centro, e adesso si può scegliere se continuare con C3, provare eventualmente cavallo F3 oppure catturare subito di donna, ed è la variante che viene scelta dal campione del mondo. Cavallo C6, la mossa più forte, si sviluppa un pezzo a gratis, si minaccia la donna che deve spostarsi. Qui siamo in una sorta di scandino a colori invertiti. Una delle mosse migliori è senza dubbio portare la donna in A4 come nella scandinava, ma a mia grande sorpresa Carlsen gioca questa mossa che viene data anche dal computer come una delle migliori, è donna C4, a mia grande sorpresa. Probabilmente qui la donna è in grado di controllare buone case, difendere il pedone, quindi non è di intralcio a troppi pezzi, se non magari a questo alfiere che in questo momento non può andare in C4. Cavallo F6, vengono sviluppati entrambi i pezzi, insomma i cavalli iniziano a fare pressione sul centro. Ovviamente questo pedone deve essere difeso il prima possibile, poiché la donna è facilmente scacciabile, quindi se la donna va via dalla quarta traversa, ovviamente il pedone può essere catturato. Cavallo C3, Carlsen sviluppa un pezzo e difende quel pedone centrale, e ancora tutto verge su quel pedone centrale. Alfiere B4 con l'idea di inchiodare questo cavallo che ora non può spostarsi poiché c'è l'alfiere che attacca il re, e quindi questo cavallo non ha più compiti difensivi su quel pedone. Dunque immaginiamoci alfiere per C3, donna per C3, si perde il pedone, oppure alfiere per C3, il bianco sarebbe costretto a impedonare, che non è cosa buona e giusta in questa situazione, motivo per cui alfiere D2. Alfiere D2 risolve tutto, toglie il bianco dall'inchiodatura, e c'è anche una possibilità di arrocco lungo. Supponiamo che adesso non so, il nero faccia una mossa di questo tipo con una cattura, il bianco non ha niente di cui preoccuparsi. La partita continua con arrocco corto, e adesso è il momento di arroccare. Ta-da-da-dan! Siamo in presenza di una partita, si dice, con arrocchi eterogenei oppure arrocchi contrapposti, cioè uno arroccato corto, l'altro arroccato lungo. E in queste partite spesso, e sono bellissime, sono tra le mie preferite, sono le partite più violente, dove magari gli avversari, i giocatori, non finiscono neanche il loro sviluppo perché parte la corsa dei propri pedoni contro l'arrocco avversario. Questa partita devo dire che tuttavia è anche piuttosto tranquilla, però è altrettanto interessante. Tocca al nero che gioca torre in E8. La torre in E8 è sempre cosa buona e giusta, e aiuta, insieme ovviamente al cavallo, a fare pressione su questo pedone centrale. C'è troppa pressione ora su questo pedone centrale, bisogna sicuramente difenderlo. Quale mossa migliore se non F3? F3 crea una bellissima catena di pedoni e supporta ovviamente una sorta di attacco inglese, G4, G5, H4, H5, eccetera, eccetera. Quindi il piano del bianco ora è ben visibile. Il piano del nero non ancora, probabilmente anche qui ci sarà A5, A4, B5, però non è ancora chiaro come il nero possa sviluppare al meglio i propri pezzi. Qual è il pezzo leggero del nero che deve ancora essere messo in gioco? È l'alfiere in C8. Come fare? D6. Alla prossima gioco alfiere 6, guadagno un tempo perché ti attacco la donna, e tra l'altro attacco poi anche questo punto H2 che è un punto sensibile, motivo per cui spesso e volentieri nell'arrocco lungo si fa centralizzare il re per controllare al meglio i propri pedoni. Carlsen se ne frega di quell'alfiere che probabilmente ci andrà comunque lì, e gioca G4. L'idea è proprio come dicevamo prima di iniziare un attacco violento con i propri pedoni, e adesso alfiere 6. Dove piazzare questa donna? Beh,
non ci sono troppe case, questa diagonale è occupata dall'alfiere, qui c'è il cavallo, ok, qui si può andare ma la donna è facilmente scacciabile, bisogna abbastanza ritirarsi. Dove? In E2, per evitare rotture dei balls, ma in realtà le rotture dei balls continuano ad esserci perché c'è cavallo in D4, il cavallo in D4 minaccia la donna e ora la donna si sposta ma con controgioco, attacco sul cavallo. C5, ottima mossa, difende sia il cavallo che l'alfiere, ma soprattutto ora apre la diagonale per la donna che insieme all'alfiere possono attaccare il punto debole in H2. Che cosa si gioca adesso? Carlsen gioca a 3. L'idea è, ok, adesso ti forzo a cambiare l'alfiere sul cavallo, oppure ti forzo a ritirarti con l'alfiere, a questo punto io connetto i due cavalli, sono abbastanza tranquillo, sì ok tu potrai giocare magari in futuro organizzandola a 6, B5, ma il bianco avrà già fatto belle cose di qua. La partita ahimè non continua in questo modo, ma il nero trova una soluzione tattica molto bella. Come dicevamo prima, nelle partite con arrocchi contrapposti, le partite spesso diventano molto violente e qui c'è subito donna in A5. Il nero sacrifica volontariamente l'alfiere. Qui Carlsen non accetta questo alfiere, ma gioca a cavallo B1. Vediamo che cosa sarebbe potuto accadere se Carlsen avesse accettato questo sacrificio. Semplicemente seguiva donna in A1, scacco, il re non ha vie di fuga, l'unica soluzione è quella di pararsi mettendo il cavallo davanti, ma dopo alfiere in A2 c'è praticamente l'attacco su questo cavallo che non è difendibile. Bisogna aprire una via di fuga al proprio re, che finalmente potrà andare in D2, ma dopo donna per B1, scacco, il re si sposta, la donna può attaccare su C2, ancora sostenuta dal cavallo, re in E1, e qui la posizione per il nero è veramente tragica, che si ritrova tra l'altro con il re sulla stessa colonna della torre, quindi tragica. Motivo per cui Carlsen ovviamente non cattura, ma gioca cavallo in B1. Cavallo in B1 dà una mano a controllare su eventuali sacrifici su H3, dà un'altra mano a questo alfiere che non è mai abbastanza, e vediamo qui che cosa succede. Il nero gioca alfiere per D2 scacco. Supponiamo che qui il nero non avesse catturato l'alfiere, ma avrebbe fatto una mossa assolutamente tranquilla come, non so, H6. Ora sì che si poteva catturare quest'alfiere, perché dopo cattura d'alfiere, adesso il nero proverà a fare lo stesso giochino di prima, ma dopo donna in A1, cavallo in E2, alfiere in A2 per attaccare sempre questo cavallo e fare lo stesso giochino di prima, ma adesso il bianco fa in tempo a giocare questa mossa. Quindi le condizioni sono un attimino cambiate, i due cavalli sono connessi fra di loro, tra l'altro ora il cavallo minaccia anche di catturare qui, insomma interessante. Quindi su cavallo B1 viene giocata alfiere per D2, donna per D2, Carlsen cerca di cambiare le donne, il nero si rende conto di avere una certa iniziativa, rifiuta il cambio tenendo le donne sulla scacchiera, donna B6, la donna sempre comunque minacciosa, G5, è il momento ora di rimuovere un po' di pezzi del nero, cavallo D7 che potrà poi riposizionarsi sulla casa E5, F4 per sostenere il pedone in G5, controllare la casa E5, evitare che il cavallo ci possa andare e in futuro spingere F5. Ora ti invito ad immaginare dopo la spinta F5 dove può andare l'alfiere campo chiaro del nero. Dove può andare? Qui non può andare. Qui non può andare, c'è l'alfiere, qui ok, c'è il pedone e qui sembra l'unica casa disponibile. In realtà in B3 può andare, poiché, e infatti è la mossa che viene giocata, alfiere B3, poiché il bianco non può catturare l'alfiere, altrimenti segue poi il doppio su re e donna e il nero vince la partita. Come ci si libera da questa situazione? Perché questa non è solo una mossa fastidiosa che ha lo scopo oddio se il bianco mi mangia io faccio il doppio. Ovviamente ai loro livelli non fanno questi giochini, ma la mossa ha proprio una sua
ha un suo senso, c'è in effetti questo attacco sul pedone C2, quindi questa mossa ha tutto il diritto di esistere, motivo per cui Carlsen gioca alfiere D3 cercando di portare più controllo possibile su questo pedone, ma sfugge la semplice mossa C4. C4 costringe il bianco alla ritirata e poi sono guai. In partita viene giocato sacrificio di alfiere su C4 con l'idea di riprendersi poi il cavallo. Supponiamo invece una mossa come alfiere F1, qui prima di catturare subito in C2 ci sarebbe stata un'altra mossa intermedia come questa, tanto non c'è nessuna fretta di catturare in C2, l'alfiere non si può mai catturare, altrimenti c'è sempre questa, insomma il nero avrebbe avuto un buon gioco. L'intuito di Carlsen dice che è il momento di prendersi questo pedone, tanto a seguito della cattura io mi prendo questo, poi cambiamo tutto e io mi ritrovo con una torre centrale che attacca un bel po' di robe e difendo anche il mio pedone 4. Questo era il piano di Carlsen, ma amico mio, dopo alfiere per C4 il nero non prende l'alfiere, ma il nero cosa gioca? Torre in A va in C8, mossa assolutamente magistrale, super mega inchiodature sull'alfiere, torre sulla colonna del re, attacco su C2, veramente un casino. Carlsen dice vabbè, intanto io mi pappo questo cavallo, non fa mai male, scendo con la torre in C4, attacco doppio su donna e ovviamente si minaccia anche di attaccare su C2, donna di 3 e adesso c'è una mossa molto ma molto bella da parte del nero. Vediamo se riesci a vederla, metti pure in pausa il video, intanto io ti lascio un qualche secondo per pensarci. La mossa che viene giocata del nero molto bella è donna E3. Qual è l'idea di donna E3? L'idea è che se il bianco cattura semplicemente si prende lo scacco matto. Ovviamente il bianco non può catturare, però è scacco perché la donna da E3 fa scacco al re. Bisogna coprirsi. Come ci si può coprire? Per esempio con torre di 2 e a questo punto semplicemente torre per C2, una serie di super inchiodature. La torre non può catturare perché è inchiodata dalla donna e scacco al re. Come si può continuare? Qui Carlsen abbandona, ma la partita sarebbe potuta continuare per esempio con, o sacrificando la donna, oppure per esempio torre di 1, seguono anche scacchi di scoperta, torre per torre, scacco doppio, scacco di scoperta, attacco su donna, re C1 e semplicemente donna in E1, scacco matto. Oppure qui che cosa poteva giocare? Vediamo un po', su questo scacco forse si poteva mettere il cavallo qui, si ottengono comunque risultati disastrosi poiché adesso il nero può catturare questa donna e questo pedone purtroppo non può spostarsi poiché è inchiodato. Quindi qualsiasi mossa avesse fatto il bianco in questa situazione l'avrebbe portato comunque a una disfatta. Insomma, una serie di partite sottotono da parte del campione del mondo, speriamo che ritornerà a farci sognare come solo lui sa fare, ma io confido, sono confidente, speriamo che non ci deluda. Bene, spero che anche il video di oggi ti sia piaciuto, come al solito ti invito a lasciare like, un commento e iscriverti al canale se ancora non l'hai fatto. Noi ci vediamo domani con un altro nuovo video, ciao! E ora per continuare che cosa posso fare? Innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!